Signore Pietà Signore Pietà Signore Pietà Santa Maria Santa Madre di Dio Santa Vergine del Centro Madre di Cristo Madre della Chiesa Madre della Lucina Grazia Madre Purissima Madre Cassissima Madre Sempre Vecchio Madre Immagulata Madre Meglia d'Amore Madre Ammirabile Madre del Buon Consiglio Madre del Creatore Madre del Carvatore Vergine e Prudente Vergine e Lecce di Onore Vergine e Lecce di Onore Vergine e Lecce di Onore Vergine potenziali Vengi del credente, vengi del credente, vengio di percezione, sede della sapienza, conte della nostra azione, Vengi del credente, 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 vengi del credente